Allora, buongiorno a tutti, salve, buona giornata e bentornati sul mio canale. Oggi voglio parlarvi un brevissimo video sulla scala di Sol minore blues, una delle scale blues più usate insieme a quella di Do minore blues che ho fatto vedere in un altro video, a quella di Si bemolle minore blues che vi farò vedere e a altre scale e via discorrendo. Questa è una delle più usate e anche una delle più semplici, chiaramente. Allora, innanzitutto vi faccio vedere come si fa. Si parte dal Sol con il primo dito, secondo dito sul Si bemolle, terzo dito Do, quarto dito Do diesis, poi c'è il passaggio del pollice sul Re e poi Fa e Sol, Fa naturale e Sol. I passaggi del pollice chiaramente saranno più di uno, perché saranno due, perché il primo sarà sul Re e il secondo sul Sol per proseguire poi la scala su altre ottave, ok? Quindi all'inizio vi dovete allenare lasciando legato e facendo questo movimento un po' del polso, tanto per cominciare. Poi mano a mano che vi sciogliete, perché questo movimento comunque vi fa perdere tempo, però all'inizio è importante per fare la legatura fra le varie ottave. Dopodiché, quando cominciate a essere più veloci, non potete più perdere tempo così, ma fate mentre partite, il pollice sotto comincia a fare questo lavoro e saltate, vedete, mantenendo la mano esattamente parallela alla tastiera. E potete essere molto più veloci, eh? Oh, per allenarvi poi, non annoiarvi, guardate che con una scala blues voi potete costruire centinaia di melodie. Sarà la vostra fantasia, la vostra bravura. E a sinistra potete fare una progressione di accordi, il solito magari Anatole, che non sarà con il Do, ma sarà questa volta con il Sol. Quindi sarà il Sol, Sol, Mi minore settima, La minore settima e Re. Fatto questa cosa per dirvi che si può partire da una scala di blues e iniziare magari un brano blues come vi pare, insomma. Importante è continuare ad allenarvi. Potete iniziare, vedete, io inizio con Fa diesis. Questa sarà la vostra fantasia a decidere, no? Facendo soltanto la scala di Sol minore blues. Allora, vi ricordo le altre scale di Sol minore, che è quelle naturali, cioè la melodica, che sono a gradi congiunti, quindi vedete la melodica, sesto e settimo grado vengono alzati, quindi il Mi bemolle del Si bemolle da cui deriva diventa Mi naturale e il Fa diventa Fa diesis nella melodica. Nel ritorno ritorna il Fa naturale e il Mi bemolle. Mentre l'armonica manterrà soltanto il settimo grado alzato, quindi e ritorna uguale, Fa diesis e Mi bemolle. Ok, mentre la blues è ok? Spero di avervi detto tutto. Scusate se ho fatto qualche errore un po', ma l'importante era che avete capito come si fa la scala minore di Sol blues. Importantissima. E poi sbizzarritevi con la vostra fantasia.
Mi raccomando, ci rivediamo al prossimo video, iscrivetevi e arrivederci.